ariete idee brillanti e vivacità contraddistinguono questo periodo molte sono le situazioni a cui dovete tener testa cercate di non agitarvi troppo e moderate l'impulsività toro scaturiscono passioni amorose per voi tutto può attendere tranne l'amore che vi trasmette energia e benessere siete fascinosi e conquistatori gemelli i programmi che state lavorando sono ambiziosi e devono essere curati con abilità ma anche se qualcosa pare ostacolarli in realtà hanno buone possibilità di successo cancro le novità non vanno molto d'accordo con la vostra indole impressionabile e legata alle tradizioni se qualcosa arriva inaspettato non perdete le staffe leone le configurazioni astrali che vi riguardano influiscono favorevolmente sul vostro cammino e ricevete conferme sul vostro operato l'amore rimane lontano dai pensieri vergine alcune iniziative potrebbero rimanere bloccate non scivolare agevolmente come previsto però il periodo porta con sé capacità di reazione positiva e di costruzione bilancia sono in arrivo novità in ambito economico lavorativo è il momento di adeguare accordi e trattative marte dissonante procura un po di irrequietudine e nervosismo rilassatevi scorpione alcune conflittualità con chi amate potrebbero caratterizzare questo periodo incerto dal punto di vista sentimentale ma ricco di energie e motivazioni che vi fanno cercare nuove sfide sagittario poca voglia di socialità e un momentaneo bisogno di isolamento vi orientano alla riflessione e alla revisione mentale di progetti che necessitano di assestamento capricorno venere armonica segna questa fase gratificante nel settore amoroso nelle questioni di famiglia marte opposto invece suscita la vostra irascibilità qualche reazione eccessiva acquario nonostante un andamento ombroso nelle faccende di cuore il vostro cielo esalta ancora forza e vitalità numerose sono le buone occasioni che potete cogliere pesci state vivendo un dualismo che vi inclina da un lato alla insoddisfazione per quanto riguarda le questioni di carattere economico lavorativo e pratico dall'altro alla vivacità appassionale e amorosa buone stelle